Buonasera di Antonia Pozzi da Brughiera Indugiano carezze non date Indugiano carezze non date fra le ditte dei peschi e gli sguardi d'amore che mai non avemmo s'appendono alle glicini sui ponti. Ma il fiume è densa furia d'acque senza creste, nel grembo porta profondi visi di montagne e all'immenso svolto dei boschi trova lieve il vento, tocca le fresche nuvole d'aprile.